Grazie. Complimenti ragazze, speriamo che possiate continuare su questa strada. E ora subito i nostri ospiti, prendete posto. Chiamo Mario Desiati per un saluto e il sindaco Antonio Coppola. Vi passo. Sì, buonasera, siamo in questa nuova location e volevo ringraziare Magna Grecia Mare, insomma il caicco che ha alle nostre spalle e insomma che dà anche un po' il senso del nostro tema di Armonia 2017, che è l'acqua, e siamo insomma adesso per ascoltare uno dei più interessanti scrittori europei, Olivier Bourdot, e grazie all'editore Giuseppe Russo che ci ha permesso di averlo ospite, e una grande giornalista come Angela Codacci Pisanelli che dialogherà con lui, insomma, che ha sangue tricasino nelle vene. E niente, una parola ad Antonio Coppola, il nostro sindaco, insomma, che è stato vicino in tutti questi giorni di Armonia e anche nelle edizioni passate. Grazie. Sì, un grazie infinite a Mario Desiati per quello che ha fatto, un grazie a tutti voi di essere qui. Prima di cominciare un augurio con tutto il cuore a tutte le mamme presenti, anche quelle non presenti, ed è per me anche piuttosto emozionante stasera, perché questo sarà l'ultimo mio intervento pubblico e dopodiché mi ritirerò a vita privata godendomi le vacanze tra un po', e non vi nascondo che questa occasione è come un segno del destino. Nel 2001, l'ultima sera della mia prima campagna elettorale, la concludevo, guardate caso, con un autore francese, era Prévert, e leggevo gli ultimi versi di Le Feuilles Mortes: e la mer efface sur les sables les pas des amants désunis. E il mare cancella sulla sabbia i passi degli amanti divisi. E alla fine dicevo, io mi auguro che i passi dell'amministrazione, se riusciremo mai ad amministrare questa città, che noi lasceremo sulla sabbia, possano durare il più possibile. E i passi che abbiamo lasciato sulla sabbia di Tricase, questi passi si vedono un po', e anche questo caicco, Magna Grecia Mare, tutto quello che è accaduto, il porto che è cambiato, ma questa combinazione che oggi, festa della mamma, si parli di un libro in cui di mamma si parla, e che ci sia un giovanissimo autore, Bourdot, Olivier Bourdot qui, un francese, mi sembra come se fosse tutto frutto di una sceneggiatura di un film che mi ha appassionato molto, mi ha commosso molto, mi ha preso molto, che ha condizionato 16 anni della mia vita, e che per miracolo si conclude questa sceneggiatura avendo a fianco chi? Una Codacci Pisanelli. La storia del Novecento si chiama Codacci Pisanelli, e averla qui per me è una gioia infinita. Mi ricordo di suo padre quando ero ragazzino, venivamo qui in quella casa, e mi ricordo con un affetto struggente di quegli anni, e mi ricordo del carissimo suo fratello Alfredo, mio coetaneo, a cui va un abbraccio fortissimo, e io mi auguro che queste persone che tanto hanno fatto per Tricase vengano ricordate sempre per quanto meritano, e mi fa piacere che siano qui a fianco a noi in questo mio, e a fianco a me in questa mia ultima sera da sindaco. Grazie. Dicevo che è un colpo basso, ero già emozionata prima, adesso allora, siamo qui per parlare del libro di Olivier Bourdot, Aspettando Beaujongle. È un libro che è uscito in Francia l'anno scorso ed è stato da subito un vero e proprio caso editoriale che, con un risultato che è sempre molto difficile da ottenere, è piaciuto sia ai critici francesi che al pubblico. Ha avuto ottime recensioni da Pierre Assoulin in giù, e poi ha anche venduto moltissimo.
Io ho intervistato Bourdieu qualche mese fa e il libro era già arrivato a 20 traduzioni all'estero, aveva già vinto 3 premi letterari in Francia, si parlava della possibilità di farne un film. Adesso è passato qualche mese e noi vogliamo riprendere il discorso su questo libro, partendo dalla prima cosa che mi ha colpito del libro, che è ovviamente il titolo, Aspettando Beaujongle. È un gioco di parole sull'Aspettando Godot di Samuel Beckett, ma è un titolo molto, insomma, che punta in alto ad una citazione un po' pesante per un libro che parla con un tono leggero di argomenti molto seri. E poi è una citazione di una canzone meravigliosa, una canzone che è un valzer, ma è un valzer molto triste, una canzone cantata da Nina Simone, che è la canzone preferita della protagonista, la mamma del narratore. Come probabilmente saprete, molti di voi avranno letto il libro e lo conoscono, ce l'hanno più fresco di me sicuramente, è la storia raccontata da un bambino dell'amore folle dei suoi genitori. La madre assolutamente folle, piena di vita, di allegria e del tutto disinteressata alla vita quotidiana e alle cose pratiche, il padre che è un uomo un po' più serio ma non abbastanza, e questo figlio che rimane, racconta con una passione e con un'ammirazione sfegatata questa coppia di innamorati che andranno avanti con grande allegria fino al momento in cui questo amore folle, questa follia dal senso che si usa comunemente, un senso traslato, la follia diventa quella invece reale. La madre perde il senno e la storia precipita, anche se precipita sempre con il ritmo del valzer triste di Nina Simone. Quindi la mia prima domanda è: come nasce il titolo? Bonsoir, si vous me le permettez, je tenais à remercier toutes les personnes qui m'avaient permis d'être là. Buonasera, se me lo permettete vorrei ringraziare tutte le persone qui presenti che mi hanno permesso di essere qui. Je suis très heureux d'être ici. Le hasard a fait qu'aujourd'hui j'ai appris que mon cousin avait acheté une maison puisqu'il s'est marié dans les Pouilles il y a 20 ans maintenant. J'étais venu à Lecce pour assister au mariage et je l'ai appelé pour dire que j'étais dans sa région. Et il m'a dit qu'il s'était installé ici via Amalfi. Voilà, je suis passé voir sa maison il y a à peine 1 heure et en fait je suis très heureux parce que je constate que mon cousin a de très bons goûts féminins mais aussi de très bons goûts géographiques. Allora, sono molto contento di essere qua e ho appena scoperto che mio cugino, che si è sposato qui in Puglia 20 anni fa, ero venuta al suo matrimonio a Lecce, ha appena comprato una casa qui via Amalfi e mi è piaciuto scoprire che lui, oltre ad avere ottimi gusti femminili, ha ottimi gusti anche a livello architetturale. Sono andata a vederlo nella sua nuova casa 1 ora fa. Je vais répondre à votre question désormais. Adesso risponderò alla sua domanda. En fait, je voulais faire effectivement un clin d'œil à Godot, mais je ne l'avais pas lu. Volevo fare un occhiolino a Godot, però non l'avevo letto. Et je savais que c'était un roman absurde en attendant Godot. Sapevo che era un romanzo assurdo, Aspettando Godot. Et par conséquent, comme le mien commence de manière absurde, je trouvais que c'était un clin d'œil sympathique. E di conseguenza, visto che il mio era anche un po' assurdo, cominciava in modo assurdo, lo trovavo un occhiolino simpatico. Et pour l'anecdote, comme je ne l'avais pas lu, je devais assister à une grande émission de télé en France. E per l'aneddoto, siccome io non avevo letto, dovevo assistere e partecipare a una grande trasmissione televisiva in Francia. Et la veille, j'ai été très paniqué en me disant que si tout le monde me parlait de Godot et de Beckett, j'allais paraître ridicule. E la sera prima mi è venuta l'angoscia perché mi sono detto che se tutti mi avrebbero parlato di Godot e di Beckett sarei sembrato ridicolo.
Et par conséquent, je l'ai trouvé dans la bibliothèque de ma petite amie, j'ai commencé à le lire. Di conseguenza l'ho trovato nella biblioteca della mia fidanzata, ho cominciato a leggerlo. Et j'ai un peu honte de dire, je n'ai pas du tout aimé. E mi vergogno a dirlo, ma non mi è piaciuto per niente. Donc c'était trop tard, j'avais déjà le titre et le clin d'œil. Era troppo tardi perché avevo già il titolo e l'occhiolino era fatto. Mais je n'avais pas la culture qui allait avec. Ma non aveva la cultura che andava insieme. Pourquoi je l'ai appelé En attendant Beau Jungle, c'est que la chanson de Nina Simone dont vous venez de parler, c'est une chanson que j'ai découverte 15 jours avant de me mettre à ma table de travail et j'étais à... Excusez-moi. Perché l'ho chiamato così aspettando Bojangles? Perché questa è una canzone di Nina Simone che ho scoperto 15 giorni prima di mettermi alla mia scrivania. Et je marchais dans les rues de Paris et en l'occurrence, comme souvent à Paris, tout était gris. Le visage des gens était gris, le trottoir était gris, les façades des immeubles étaient grises. Camminavo per le strade di Parigi e come spesso a Parigi era tutto grigio, il viso della gente, il marciapiede, le facciate delle case. Paris est une ville assez grise en fait. Parigi in realtà è una città molto grigia. Et je n'avais pas beaucoup de morale et cette chanson qui est passée par hasard dans mes écouteurs avait... même si elle avait un air mélancolique, il y avait des accents d'optimisme, des pirouettes et des éclats de joie. Anche ero pure io un po' giù e sentivo negli auricolari sentivo questa musica e anche se questa musica è un po' triste, un valzer un po' triste, ci sono degli accenti di gioia, delle pirouette più allegre. Et par conséquent, malgré la mélancolie, elle m'a fait chaud au cœur, puisque la voix de Nina Simone est rocailleuse et ça a des accents très chaleureux. Perciò anche se c'è la melancolia, questa voce di Nina Simone molto particolare mi ha trasmesso un po' di gioia, mi ha rassicurato. Et je l'ai écouté pendant 15 jours, jusqu'à ce que je me mette à écrire ce roman auquel je n'avais absolument pas réfléchi. L'ho ascoltato per 15 giorni fino a che mi sono messa a scrivere questo romanzo al quale non avevo pensato. Je suis désolé, mes réponses sont très longues parce que ça fait 1 an et demi que je parle de ce roman, donc j'ai de plus en plus de choses à dire. Mi dispiace se le mie risposte sono molto lunghe, ma dura da 1 anno e mezzo ormai che parlo di questo romanzo, perciò ho sempre più cose da dire. Les premières rencontres duraient une demi-heure, désormais elles durent 5 heures et demie. I primi incontri duravano mezz'ora, adesso durano 5 ore e mezzo. J'espère que vous avez prévu de quoi manger E spero che avete preso uno spuntino e anche di che dormire. Et j'ai décidé de citer cette chanson, et j'ai décidé aussi assez vite d'en faire l'hymne familial. Ho deciso di citare questa canzone, ma anche di farne abbastanza velocemente l'inno della famiglia. C'est une chanson que la famille écoute le matin, le midi, le soir et la nuit, puisqu'ils dansent beaucoup. È una canzone che la famiglia ascolta la mattina, a mezzogiorno, la sera, ma anche la notte perché ballano molto. Et qui accompagne tous les moments de leur vie, les bons et les moins bons, les gais et les plus tristes. Accompagna ogni momento della loro vita, i buoni, i cattivi, gli allegri, ma anche quelli un po' più tristi. Et à un moment, la mère, pour des raisons de confidentialité, se cache dans un hôtel de passe. E a un certo punto la madre, per motivo di riserva, si nasconde in una casa chiusa di prostitute. Et elle se fait appeler Liberty Bojangles. E si fa chiamare Liberty Bojangles. Et donc le destin de la chanson accompagne le destin de la mère, retrouve le destin de la mère. La mère et la chanson forment un seul et même personnage. C'est la raison pour laquelle on attend Bojangles. Et c'est pourquoi le livre s'appelle En attendant Bojangles. Vous avez vu, c'est une longue réponse, no? E a questo punto il personaggio della madre si unisce al personaggio di Bojangles e per questo il titolo diventa Aspettando Bojangles. È stata una lunga risposta. Pardonnez-moi. Lunga ma molto interessante. Ah, tant mieux. Meno male. Beh, ma le mie domande in compenso sono brevi. Allora, mes réponses aussi, je vais essayer Le de mie faire risposte no. pure. Siamo qui per ascoltare lei e non per ascoltare me. C'est ça qui est bizarre. È quello che è strano. Per chi come me riceve tantissimi libri, è difficile capire quale libro vale la pena di essere letto e quale no.
una delle cose che mi hanno attirato del suo libro è stato l'inizio, è stato facile. La prima frase è bellissima. Mio padre mi aveva detto che prima della mia nascita lui di mestiere dava la caccia alle mosche con un arpione. Mi aveva mostrato l'arpione e una mosca schiacciata. Quando ho intervistato Bourdieu mi ha raccontato che l'idea del libro è nata da questa frase. Normalmente gli scrittori hanno in testa tutta la trama e poi hanno la fatica di cominciare, c'è il mito della pagina bianca, il blocco dello scrittore, e invece è da questa frase che è iniziato il libro. O è cambiata la storia in quest'anno e mezzo? Non, je vais vous décevoir, la version est toujours la même. No, mi dispiace deluderla, però la versione è sempre la stessa. Enfin, j'espère, parce que ça fait 7000 fois que je la dis, j'espère que c'est la vérité. Spero che sia la verità, perché sono almeno 7000 volte che la racconto. Je dis toujours la vérité, surtout en public. E dico sempre la verità, soprattutto in pubblico. Non, vous avez raison, je n'avais aucune idée du roman que je voulais écrire. Avete ragione, non avevo una minima idea del romanzo che volevo scrivere. Et la première phrase en réalité c'est ceci est mon histoire vraie avec des mensonges à l'endroit, à l'envers, puisque la vie c'est souvent comme ça. La prima frase in realtà è questa è la storia della mia vita con delle menzogne a diritto a rovescio, perché spesso la vita è così. Et effectivement, j'ai commencé avec cette phrase et je ne savais pas ce que voulait dire des romans à l'envers et à l'endroit. Effettivamente ho cominciato con questa frase, però non sapevo che significasse delle storie a diritto e a rovescio. Mais je fais tout à l'envers. Però faccio tutto a rovescio. De manière générale, donc je n'avais absolument pas construit ce roman. In generale faccio tutto a rovescio, perciò non avevo assolutamente costruito questo romanzo. J'ai décidé d'attribuer cette phrase à un enfant. Ho deciso di attribuire questa frase a un bambino. Et je me suis demandé ce que voyait cet enfant. E mi sono chiesto che cosa vedeva questo bambino. Cet enfant voit un appartement très grand et très élégant. Vede un appartamento molto grande e molto elegante. Il voit ses parents danser tout le temps. Vede i suoi genitori ballare sempre. Et s'aimer follement. E amarsi alla follia. Il fallait que je trouve un métier pour le père et donc j'ai décidé d'en faire un chasseur de mouches. Dovevo scegliere una professione per il padre e allora ho scelto cacciatore di mosche. Pour la simple et bonne raison que j'aimerais beaucoup rencontrer un jour un chasseur de mouches. Per il semplice motivo che mi piacerebbe molto un giorno incontrare un cacciatore di mosche. Je ne sais pas, ça se croise rarement les chasseurs de mouches. Se ne incontrano raramente. Ça rend la vie plus poétique les chasseurs de mouches, je trouve. Rendono la vita più poetica i cacciatori di mosche. Et donc effectivement, oui, j'ai commencé par ça et je ne vous avais pas menti et je ne vous mens toujours pas. Effettivamente dunque ho cominciato con questo, non le ho mentito e oggi non le mento neanche. Ce qui est assez drôle, c'est que cette formule de mensonge à l'endroit, à l'envers, la cosa divertente è che questa formula di bugie, di menzogna a diritto e a rovescio, qui m'a semblé intéressante, il fallait que je trouve une justification à cette phrase. Mi è sembrata interessante, ho dovuto trovare una giustifica a questa frase. Et par conséquent, l'enfant, lorsqu'il raconte les folles journées et les folles nuits qui se passent chez lui, e di conseguenza quando il bambino racconta le folle giornate, le folle notte a casa sua, personne ne le croit à l'école. Donc il se fait gronder, et, tout le monde se moque de lui. Nessuno lo crede a scuola, perciò viene rimproverato e tutti lo prendono in giro. Et très vite, il décide de mentir à l'endroit, c'est-à-dire de raconter que chez lui, tout se passe normalement. Perciò decide abbastanza presto di mentire a diritto, cioè raccontare che a casa sua si svolge tutto normalmente. En revanche, lorsqu'il rentre chez lui, sa mère déteste l'ennui, déteste la banalité et elle exige qu'il invente des journées imaginaires. Invece quando torna a casa sua madre non piace la noia e la banalità, perciò deve inventare delle bugie a rovescio. Donc il est obligé de mentir à l'endroit à l'école et de mentir à l'envers chez lui. Dice bugie a diritto a scuola e rovescio a casa sua. Et en fait c'est l'histoire de tout le premier chapitre de ce roman, c'est-à-dire que j'écrivais une bêtise
et il fallait que je trouve la justification de cette bêtise. E la storia di tutta la scrittura di questo primo capitolo del romanzo è che scrivevo una sciocchezza e dovevo poi trovare una giustifica a questa sciocchezza. C'est comme dans ma vie, à chaque fois que je fais une bêtise, je suis obligé de trouver une justification. È come nella mia vita, ogni volta che faccio una sciocchezza devo trovare una giustifica. Et tout le premier chapitre, à chaque fois que j'écrivais quelque chose, par exemple, je me suis demandé pourquoi l'appartement était grand et très élégant. E durante tutto il primo capitolo, ogni volta che scrivevo qualcosa, per esempio quando ho scritto che l'appartamento era molto grande, molto elegante, mi chiedevo il perché. Alors je parle devant un élu qui vient de faire un discours magnifique. Parlo davanti a un sindaco che ha appena fatto un discorso magnifico, Très touchant d'ailleurs. molto toccante, mi ha emozionato. Ce serait bien que les hommes politiques en France fassent des discours avec des références littéraires. Sarebbe bello se in Francia gli uomini politici facessero dei discorsi con dei riferimenti letterari. Enfin, ils font des discours avec des références littéraires pendant la campagne électorale. Durante la campagna elettorale fanno discorsi con riferimenti letterari, Mais quand ils font un discours d'adieu, ils ne parlent que d'eux. ma quando fanno il discorso di addio parlano solo di loro. Donc, bravo. Bravo. Complimenti. Je me suis demandé pourquoi l'appartement était aussi grand. Il fallait une origine à cette fortune. Il fallait que les parents aient eu les moyens, et il fallait que je trouve les moyens pour acheter un appartement si grand. Alors je ne voulais pas faire du père un banquier. Dovevo trovare una giustifica, un modo in cui i genitori avrebbero avuto abbastanza soldi per pagarsi un appartamento così grande. Dovevo scegliere una professione al padre. Je ne voulais pas faire du père un rentier, je trouvais ça trop triste. Un rentier. Non volevo che sia una persona che vive di rendita. Et j'ai découvert cette idée de délit d'initié. E ho trovato questa professione di aggiotaggio. Et j'ai décidé d'attribuer ce délit d'initié à un sénateur E l'ho attribuita questa professione a un senatore que j'ai appelé l'ordure. che ho chiamato l'ordure, sconcio. Et à partir de ce moment-là, j'ai décrit l'ordure, et avec ses lunettes carrées, sa coupe carrée, et cette façon de hurler Caipirosca à chaque fois qu'il rentre dans l'appartement. E ho descritto questo senatore con gli occhiali quadrati, questo taglio di capelli quadrato e questo modo di urlare Caipirosca ogni volta che entrava nell'appartamento. Et j'ai trouvé ce personnage très sympathique, et c'est devenu un personnage qui suit la famille tout au long du roman. Ho trovato questo personaggio molto simpatico ed è diventato un personaggio che segue la famiglia nel corso di tutto il romanzo. Et qui a un rôle très important. E che ha un ruolo molto importante. Donc j'ai écrit qu'ils avaient un grand appartement, je me suis demandé qui avait le grand appartement, j'ai décrit l'ordure et c'est devenu un personnage. Ho scritto che avevano un grande appartamento, mi sono chiesto chi aveva questo grande appartamento, ho descritto Sconcio ed è diventato uno dei personaggi. Et tout le premier chapitre a été conçu comme ça. La genèse du roman est partie de phrases que j'écrivais dont je cherchais la signification. E tutto il primo capitolo si è scritto così, la genesi del romanzo è partito da frasi che scrivevo e alle quali dovevo trovare una giustifica. Ma réponse est toujours trop longue. La risposta è sempre troppo lunga. Je suis désolé, je vais faire plus court. Mi dispiace, farlo Avec più la breve. traduction, ça semble éternel. E anche perché con la traduzione sembra un'eternità. No, va benissimo, solo che nelle risposte spesso prevede le domande che sto per fare. Per esempio, io mi sono proprio Ça va chiesta, peut-être être plus court Mi finalement. dispiace, forse sarà più breve alla fine. Si je réponds à toutes vos questions en une seule. Se rispondo a tutte le domande in una. io mi sono proprio chiesta nel periodo che è passato dalla pubblicazione del libro e parlando del libro con tanti giornalisti, critici e tanti lettori, com'è cambiata la sua idea del libro, cioè come lo vede. Io per esempio mi sono accorta solo oggi che da quando l'ho letto la prima volta avevo in mente una coppia con un figlio che mi ricordava questa coppia e solo oggi ho capito chi erano, ed erano Francis Scott Fitzgerald, Zelda
e la figlia, la piccola Scotti, perché anche se il romanzo è ambientato oggi, c'è un'aria da anni 20, da vita sregolata alla Fitzgerald. Si. Oui, effectivement, vous avez parfaitement raison. Déjà, je tenais à dire que j'ai la chance d'être lu. On écrit pour être lu. Lei ha perfettamente ragione. In realtà ho la fortuna di essere letto perché scriviamo per essere letti. Et plus on est lu, plus on rencontre de lecteurs, plus on rencontre de journalistes et de critiques. E più siamo letti, più incontriamo giornalisti, critici e lettori. Et chaque lecteur, chaque journaliste vous apporte une nouvelle version de votre roman, une nouvelle lecture. Ogni lettore, ogni giornalista ci porta una nuova versione, una nuova lettura del nostro romanzo. Et la plupart du temps, ce sont des analyses qui sont très très justes. La maggior parte del tempo sono analisi molto giuste. Et j'apprends beaucoup sur mon roman en rencontrant des gens qui m'en parlent. E imparo molto sul mio romanzo incontrando la gente che me ne parla. Donc c'est bête à dire, mais je connais beaucoup plus mon roman après 1 an et demi de tournée en Europe que je ne le connaissais après l'avoir terminé. Può sembrare stupido, però conosco molto meglio il mio romanzo dopo aver girato l'Europa 1 anno e mezzo che quando l'ho concluso. Et la dernière analyse que j'ai reçue, à laquelle je n'avais pas du tout pensé, qui me semble très juste, vous parliez de la chanson. L'ultima analisi che ho ricevuto, alla quale non avevo pensato assolutamente, ma che è molto giusta, ne parlavate quando parlavate della canzone. Et il y a une lectrice qui m'a dit que le rythme du livre suivait le rythme de la chanson. Una lettrice mi ha detto che il ritmo del libro seguiva il ritmo della canzone. Et c'est assez vrai puisque dans la chanson on croit que elle s'arrête et vous avez 1 seconde de pause et ça repart. Ed è abbastanza vero perché nella canzone, quando uno pensa che la canzone finisce, in realtà c'è una pausa di 1 secondo e poi riparte. Et comme j'ai trouvé cette idée intéressante, j'ai décidé de me l'attribuer. E siccome ho trovato questa idea molto interessante, ho deciso di farla mia. Moi aussi, je fais un peu de politique. Pure io faccio politica un po'. Mais oui, vous avez raison. Lei ha perfettamente ragione. Questo libro ha pochissimi personaggi. Dello Sconcio abbiamo già parlato, questo senatore che è un personaggio molto ambiguo, un po' losco, del resto si chiama Lo Sconcio, ma molto simpatico e che ha un ruolo importantissimo soprattutto quando le cose si mettono male. Ma vogliamo parlare un po' degli altri personaggi che sono la madre, il padre, il bambino et la grue. Alors pour parler de la grue, puisque c'est un personnage qui plaît énormément, pour ceux qui ne l'ont pas lu, la famille, au lieu d'avoir un petit chien ou un petit chat comme animal de compagnie, a décidé d'avoir une belle grue, une demoiselle de Numidie, comme on dit en France. Per parlare della gru, per chi non ha letto il libro, i personaggi e la famiglia, invece di avere come animale di compagnia un gatto o un cane, ha una gru, una damigella di Numidia, come si dice in Francia. Et en Italie, elle s'appelle Donna Superflua, non Non, comment s'appelle-t-elle La damigella superflua. Ah si, Superflua, si. Et en France, elle s'appelle Mademoiselle Superfétatoire. Si chiama in Francia Mademoiselle Superfétatoire, tradotto la damigella superflua. Et c'est assez drôle puisqu'elle a un sale caractère, elle déteste la plupart des activités qu'on lui propose dans la famille. Ha un brutto caratterino, odia praticamente tutto ciò che gli viene proposto in famiglia. Mais c'est le personnage dont on parle quasiment le plus à chaque fois que je vais en rencontre. Però è il personaggio di cui mi parlano di più ogni volta che vado a un incontro. Et j'ai eu la chance d'assister à une fête pour le lancement de mon livre chez Gallimard, le livre de poche. E ho avuto la fortuna di partecipare a una festa per la promozione del mio libro da Gallimard, il livre de poche. Et ils avaient trouvé une demoiselle de Numidie empaillée. E avevano
trovato una damigella di Numidia impagliata, sì. Et je ne sais pas si vous vous rendez compte, c'est-à-dire que il y a 3 ans et demi, dans mon lit, en fumant des cigarettes, je décide de créer cet oiseau domestique, cette demoiselle de Numidie, en personnage. E non so se vi rendete conto, però 3 anni e mezzo fa nel mio letto, mentre fumavo, ho deciso di creare questo personaggio, questa damigella di Numidia, di farne un personaggio. Et il y a 10 jours, je me retrouve devant cet animal empaillé. E 10 giorni fa mi ritrovo davanti a questo animale impagliato. Ça fait quand même, c'est-à-dire que j'avais des fantasmes délirants. Significa che avevo una fantasia delirante et que j'ai une réalité encore plus délirante. E che mi ritrovo davanti a una realtà ancora più delirante. Et ça se passe depuis 1 an et demi, je ne m'en plains pas. C'est aussi délirant de me retrouver ici, devant tant de gens qui viennent écouter mes bêtises. Ed è quello che succede da 1 anno e mezzo, non me ne lamento, perché anche qua è una cosa molto strana ritrovarmi qua con tanta gente che viene ad ascoltare le mie scemenze. Je pense que si j'avais dit à mes amis il y a 1 an et demi qu'il y aurait 100 Italiens pour venir écouter mes âneries, ils m'auraient envoyé dans un asile. Io penso che se 1 anno fa avessi detto ai miei amici che mi sarei ritrovato davanti a 100 italiani che sarebbero venuti ad ascoltare le mie fesserie, mi avrebbero mandato all'ospedale psichiatrico. Peut-être que je vais y aller après la rencontre. E forse ci andrò dopo questo incontro. C'est mon dernier instant de liberté. È il mio ultimo istante di libertà. Vous voyez, mes réponses sont toujours aussi courtes. Le risposte sono sempre così brevi. Questa è stata corta ma non era completa perché... Ah oui, il manque des personnages. Sì. Mancano dei Io volevo personaggi. anche sapere qualcosa di più sulla madre, sul padre e sul bambino. Bien sûr, vous avez raison. Certo, perfettamente Faites bien ragione. d'insister. Va bene insistere. C'est une famille de 3 membres. Le père et la mère sont très fantaisistes. È una famiglia con 3 membri, il padre e la madre hanno tanta fantasia. Ils ont décidé de vivre hors du temps, hors des clous et hors des conventions. Hanno deciso di vivere fuori dal tempo, fuori dalle convenzioni, fuori dagli schemi. Et si je peux me permettre, imaginons une ligne imaginaire et vous avez d'un côté la folie et de l'autre la raison. Je considère que les fantaisistes ont un pied de chaque côté. Tracciamo una linea immaginaria e da una parte abbiamo la fantasia e dall'altra la ragione, la follia e dall'altra la ragione. Le persone con fantasia hanno un piede da una parte, un piede dall'altra. Et donc ses parents ont un pied de chaque côté, ils vivent de manière parfaitement fantasque. E questi genitori hanno un piede da ogni parte di questa linea e vivono in un modo abbastanza stravagante. Et à un moment du roman, la mère passe ses 2 pieds du côté de la folie. E a un certo punto del romanzo la madre mette tutti e 2 i piedi dalla parte della follia. Et c'est le moment où le père, lui, est obligé de faire le trajet inverse, c'est-à-dire qu'il repasse les 2 pieds du côté de la raison. E in quel momento il padre è costretto lui a mettere i 2 piedi dalla parte della ragione. Pour continuer à porter à bout de bras cette femme et cette famille. Per continuare a portare avanti questa famiglia. Avant le drame, la mère, le père est le metteur en scène de la fantaisie de sa femme. Vous êtes d'accord ? Je demande l'avis de mon éditeur. J'aime bien quand il fait un signe de la tête, ça veut dire qu'il est d'accord avec moi. Prima di questo dramma il padre è il scenografo di questa vita, della vita di sua moglie, e chiedo al mio editore se è d'accordo con questa interpretazione. Perfetta descrizione del film. Grazie mille. Car c'est moi qui l'ai écrit. No, Perché l'ho scritto io. Non sempre. No, non sempre gli scrittori sanno raccontare perché... quelli.
J'espère que je le fais bien parce que ça fait 1 an et demi que j'embête tout le monde avec ça. Spero di farlo bene perché do fastidio un po' a tutti da 1 anno e mezzo con questo. J'ai le droit de fumer sur le port, monsieur? Posso fumare sul porto? Parfait. Io approfitto e intervengo. Sai perché Olivier è una perfetta descrizione del libro? Scusami Angelo se non è così. Perché questo libro, questa cosa che lui ha detto, questa cosa qui, che la fantasia è tra la follia e la ragione, è una cosa profondissima. C'è stato un grande filosofo a Bolafia che ha detto la stessa identica cosa, cioè che l'immaginazione appunto è tra l'intelletto e l'assenza totale di intelletto. Ma a me questo libro, io l'ho preso perché questo libro mi sembra proprio una descrizione della letteratura, non so come dire. Cioè il personaggio principale è questa madre che dice a tutti: raccontatemi una bella storia, non raccontatemi la realtà, cioè narratemi della vita come immaginazione. Pensate che tratta il figlio dandogli del voi e trattandolo come un personaggio di un romanzo. Voi ditemi bambino, così si rivolge al figlio, no? Perché tutta la vita per lei deve essere all'insegna dell'immaginazione. E questo terreno dell'immaginazione tra proprio l'insensatezza del mondo e la freddezza della ragione è il luogo proprio della letteratura. A me questo romanzo mi è sempre sembrato una magnifica metafora della letteratura, no? Cioè, Manganelli ha scritto un saggio che si chiama La letteratura che menzogna. La letteratura è sempre questo, è sempre questa menzogna della fantasia. A quel punto ovviamente non si può vivere una vita eterna all'insegna della letteratura, ad un certo punto irrompe la vita nel suo aspetto tragico, è quello che accade anche in questo libro. No? Un grande libro, faccio presente che solo una piccola osservazione: questo libro è stato pubblicato da Olivier con una piccolissima casa editrice francese che si chiama Fintud, che ha pubblicato questo libro non con un grande lancio di stampa. È un libro che poi ha venduto centinaia di migliaia di copie, è stato forse il maggiore evento dell'editoria francese dello scorso anno. Ora io citavo l'edizione tascabile pubblicata da Gallimard, ha stravenduto anche quella. La cosa che gli vorrei chiedere, scusami Angelo, faccio subito una domanda: cosa succede a uno scrittore? Vedete che lui insiste sulla fantasia, la sua stessa fantasia, diciamo, perché lui ha immaginato questo libro, poi si è ritrovato in un successo strepitoso, diciamo. Cosa succede a uno scrittore che si ritrova all'improvviso, inaspettatamente, avendo pubblicato con un piccolo editore? Ora sarai corteggiato da una marea, scommetto che Gallimard ti ha già proposto di passare con loro, ne sono quasi certo. Diciamo. Cosa succede in un momento del genere? C'est une excellente question. È un'eccellente domanda. Ce qui se passe, je vais vous le dire très honnêtement, depuis que je suis enfant, je suis un mélange entre la mégalomanie et l'umilité. Ciò che succede, per dirla francamente, da quando sono bambino, io sono un mischio tra la megalomania e l'umiltà. Et pendant 35 ans, j'ai succédé les échecs avec les fiascos, avec les échecs et les fiascos. Per 35 anni sono andato avanti tra sconfitte, fiasco e altre sconfitte. Et à chaque fois que je me lançais dans quelque chose, j'étais persuadé de faire quelque chose de sublime, sauf que c'était toujours un fiasco. E ogni volta che cominciavo qualcosa ero convinto di fare una cosa spettacolare, però in realtà era sempre una sconfitta. Et il a fallu 35 ans pour attendre de réaliser quelque chose de positif. Mi ci sono voluto 35 anni per realizzare qualcosa di positivo. C'est pour dire que quand j'ai écrit ce roman, je fantasmais le succès de ce roman, Jean. Je le rêvais, je l'imaginais. Per dirvi a che punto, quando ho scritto questo romanzo sognavo del successo di questo romanzo, era la mia fantasia, il mio sogno. Ça c'est mon côté mégalomane. Questo è il mio lato megalomano. Et pour une fois, ma mégalomanie a été dépassée par la réalité. E per una volta questa mia megalomania è stata, la realtà è andata oltre la mia megalomania.
Alors ma réaction, c'était de me dire enfin. La mia reazione è stata di dirmi finalmente. Jusqu'à présent, j'avais toujours tort d'être mégalomane. Et cette fois-ci, écoutez, ça s'est plutôt bien passé. Finora ho sempre sbagliato ad essere megalomano, però questa volta mi è andata abbastanza bene. Mais je pense que cette réussite est le fruit de tous mes échecs. E questo successo, penso, è il frutto di tutte le mie sconfitte. Et je pense sincèrement que je ne suis pas à l'abri d'un nouvel échec pour le prochain roman. E penso sinceramente che non è detto che non andrò incontro a un'altra sconfitta con il mio prossimo romanzo. Mais ça me suffit largement d'avoir réussi une chose dans ma vie. Però a me basta aver fatto qualcosa bene nella mia vita, aver avuto un successo. Ma mère me dit que je fais des très bonnes patates sautées. Mia madre dice che faccio ottime patate in padella. Donc j'ai écrit un roman qui plaît, je fais des bonnes patates sautées, je peux considérer ma vie réussie. Perciò ho scritto un romanzo che piace, faccio ottime patate in padella, perciò posso pensare di avere una vita colma, felice. Voilà, donc je suis un homme serein. Sono un uomo sereno. Grazie. Ça vous va? Ecco, ma noi invece che non ci accontentiamo, a parte che non abbiamo assaggiato le patate in padella, ma non ci accontentiamo del primo libro. Ce n'è un secondo in arrivo o non c'è stato il tempo di scrivere in quest'anno e mezzo? Eh bien, c'est une excellente question encore. Di nuovo un'eccellente domanda. En réalité, comme je comptais m'acharner dans une voie que personne ne me conseillait, In realtà, siccome avevo l'intenzione di accanirmi su una strada che nessuno mi consigliava, j'avais déjà commencé à écrire un autre roman avevo già cominciato a scrivere un altro romanzo et j'avais déjà 150 pages. e avevo già 150 pagine. Donc c'était un vrai confort pour moi et un vrai luxe pour mon éditeur de savoir que j'avais déjà écrit autre chose. Per me era molto comodo ed era un lusso per il mio editore sapere che già avevo scritto un'altra cosa. Et par conséquent, j'ai réussi à le terminer au mois de janvier. E di conseguenza sono riuscita a finirlo a gennaio. Et je suis en train de faire les corrections entre deux voyages pour la promotion. E sto facendo le correzioni tra un viaggio e l'altro per la promozione. Et les corrections sont d'un ennui absolu. E queste correzioni sono una noia assoluta. Car j'étais un très mauvais élève à l'école. Perché ero un alunno non tanto buono a scuola. Et j'avais l'habitude de voir toutes mes copies revenir avec des annotations en rouge surlignées de toutes les couleurs pour montrer mes fautes et mes erreurs. E ogni mio compito mi tornava tutto cerchiato di rosso per sottolineare i miei errori. Et à chaque fois que je reçois mes chapitres pour les corrections, je vois toutes les couleurs et ça me rappelle les mauvais souvenirs de l'école. E ogni volta che mi torna un capitolo per le correzioni lo vedo colorato di tanti colori e mi ricorda questi brutti tempi della scuola. Mais je crois qu'il sera terminé en juin, j'espère. Ma penso che sarà concluso per giugno, lo spero. Et il s'appellera Pactum Salis. E si chiamerà Pactum Salis. Voilà, le pacte du sel. Il patto del sale. Voilà, qui est la définition de l'amitié en latin, je crois. Che è la definizione dell'amicizia in latino. Et si ça se trouve, ce sera un fiasco. E forse sarà un insuccesso. Ce sera le pacte du fiasco. Il patto dell'insuccesso. C'est gentil d'accueillir mon fiasco de cette manière-là. Siete carini di accogliere il mio insuccesso in questo modo. C'est la première fois qu'on applaudit un fiasco. È la prima volta che si riceve un applauso per un insuccesso. Ça me plaît beaucoup. Mi piace. Gli scrittori dopo un grande successo è sempre questo. Certo, il secondo romanzo è sempre più difficile. Oui, alors j'ai rencontré un écrivain français. Ho incontrato uno scrittore francese qui m'a dit que effectivement le deuxième roman était horrible vis-à-vis de la presse surtout. e mi ha detto in effetti che il secondo romanzo è orribile soprattutto con la stampa.
Et il m'a dit ça sert à rien d'écrire le deuxième roman, il faut écrire tout de suite le troisième. E mi ha detto non serve scrivere il secondo romanzo, bisogna scrivere subito il terzo. Comme j'avais commencé le deuxième, j'étais obligé de le terminer. Ma visto che avevo già cominciato il secondo, sono stato costretta a finirlo. Mi colpisce questo titolo in latino, che il primo libro cita Samuel Beckett, il secondo ha un titolo in latino. Ci si aspetterebbe, poi prendendo questo romanzo e vedendo che lo stile è molto controllato, molto letterario, ci si aspetterebbe un curriculum vitae pieno di studi e di lavori che hanno a che vedere con la letteratura e con il mondo dei libri. Invece nella sua vita ci sono una quantità di lavori strani che ricordano quelli di uno scrittore della Beat Generation. Allora vorrei che ce li raccontasse e che ci dicesse se lei diceva che questi fallimenti le hanno lasciato qualcosa, le sono serviti. In che cosa le sono servite tutte queste professioni che non hanno nulla a che vedere con la scrittura? C'est effectivement très important de le souligner. In effetti è molto importante sottolinearlo. J'ai fait plein de petits métiers. J'ai déjà commencé ma carrière de perdant à l'école. Dès la base, je suis un perdant d'origine. Ho fatto tanti mestieri e ho cominciato la mia carriera di loser, di perdente, già a scuola. Et par conséquent, je n'ai pas eu le choix, beaucoup de choix pour réussir dans la vie ou pour gagner de l'argent ou pour me nourrir. E di conseguenza non ho avuto tanta scelta nella vita per guadagnare soldi e avere da che mangiare. Et par conséquent, je ne sais pas comment ça se passe chez vous en Italie, mais quand on n'a pas de diplôme et qu'on veut porter un beau costume et essayer de gagner de l'argent, on travaille dans l'immobilier. Non so come succede qui in Italia, ma in Francia quando uno non ha diploma, però vuole guadagnare soldi, andare in giro con giacca e cravatta, lavora nell'immobiliare. Et j'étais très mauvais dans l'immobilier. Mon métier c'était de vendre des appartements et je n'en vendais aucun. Non ero molto bravo nell'immobiliare, io dovevo vendere appartamenti, non ne vendevo neanche uno. Par conséquent, j'ai souvent été renvoyé de mes emplois. Di conseguenza mi hanno spesso cacciato via da queste professioni. Et au bout de 10 ans, j'en ai eu marre de me faire renvoyer de partout. E dopo 10 anni mi ero stufato di essere sempre cacciato via. Et j'ai décidé de quitter l'immobilier pour me lancer dans l'écriture. E ho deciso di lasciare il mondo dell'immobiliare per lanciarmi nella scrittura. Et à partir du moment où j'ai décidé de travailler, d'écrire des romans, j'ai décidé de faire une croix sur une carrière qui se refusait. J'ai décidé de faire des petits boulots. E dal momento che ho deciso di scrivere ho dovuto rinunciare a questa carriera e fare piccoli lavoretti. J'ai été ouvreur de robinet dans un hôpital. Aprivo i rubinetti in un ospedale. Enfin, je fermais les robinets aussi, c'était dans le contrat. Li chiudevo anche, faceva parte del contratto. Parce qu'il y avait du sable dans les cuves de l'hôpital et forcément on ne peut pas faire boire du sable aux malades. Perché c'era sabbia nelle riserve d'acqua dell'ospedale e evidentemente non si può far bere sabbia ai pazienti. Et donc pendant 15 jours j'ai ouvert et fermé des robinets. E per 15 giorni ho aperto e chiuso dei rubinetti. Ça c'est le métier le plus absurde que j'ai jamais fait. Questa è la professione più assurda che io abbia mai fatto. Et si je peux me permettre cette petite anecdote, c'est mon frère qui m'avait trouvé ce métier. E se mi posso permettere questo piccolo aneddoto, è mio fratello che mi aveva trovato questo lavoro. Et quand il a vu qu'à la télé je parlais du sable dans les cuves de l'hôpital, il était furieux. E quando ha sentito che alla televisione io parlavo della sabbia nelle riserve d'acqua dell'ospedale, era molto arrabbiato. Ça fait pas très sérieux d'avoir du sable dans les robinets. Perché non è molto serio avere sabbia nel rubinetto. Oui, monsieur le maire, vous êtes d'accord? D'accordo con me il sindaco. Et 6 mois après la sortie du livre, j'étais en train de dédicacer des livres à Saint-Malo, dans un petit port en France.
E 6 mesi dopo l'uscita del libro stavo firmando dei libri a Saint-Malo in Francia. Et je lève la tête et il y a un homme qui me dit je suis le directeur de l'hôpital de Saint-Nazaire. E alzo la testa e c'era un uomo e mi dice io sono il direttore dell'ospedale di Saint-Nazaire. Et il était très heureux, il était venu avec 5 livres et il était très fier de travailler dans l'hôpital où il y avait du sable dans les robinets. È venuto con 5 libri, era molto fiero di lavorare nell'ospedale dove c'era sabbia nei rubinetti. Mais sinon, je dirais ça aux ouvreurs de robinet du monde entier. Lo dirò a chi nel mondo apre i rubinetti, a tutti quelli che aprono i rubinetti nel mondo. J'ai travaillé dans les marais salants, j'ai récolté de la fleur de sel. Ho anche lavorato nelle palude, io raccoglievo sale. Et c'est un très beau métier car c'est un endroit extrêmement poétique. È un bel lavoro perché sono posti molto poetici. C'est un endroit qui a été façonné par les Romains. È un posto che è stato creato dai Romani. Et la pratique de ce métier se fait exactement de la même manière que sous les Romains. E questo lavoro si fa nello stesso modo esattamente che ai tempi dei Romani. La seule chose qui est changée dans le ramassage du sel, c'est l'apparition du pneumatique sur les brouettes. L'unica cosa che è cambiata nella raccolta del sale è che adesso ci sono le gomme sulle ruote delle carriole. Et ça me plaisait beaucoup de travailler de la même manière que les Romains. E mi piaceva molto l'idea di lavorare come ai tempi dei Romani. Le problème, c'est que j'étais très mauvais. Il problema è che facevo schifo. C'est-à-dire, j'aimais beaucoup ça, Mi piaceva molto, mais j'étais très mauvais. ma facevo schifo. Donc on peut aimer faire quelque chose et le faire très mal. Perciò si può amare qualcosa, però farlo male. Il suffit de voir notre ancien président de la République, François Hollande. Basta vedere il nostro ex presidente della Repubblica, François Hollande. Il aimait beaucoup son travail, mais il le faisait très mal. Gli piaceva molto il suo lavoro, però lo faceva molto male. Temo che sarà lo stesso con Macron. Et oui, je le crains aussi. Lo temo pure io. Enfin, esthétiquement, il est plus agréable à regarder. Però a livello estetico è più piacevole da guardare, Ce qui n'est pas difficile. il che non era difficile. Au moins, on n'aura pas envie de pleurer en regardant la télévision. Non avremo più voglia di piangere vedendo la televisione. Et sinon, j'ai été factotum dans une maison d'édition. Sono stato anche factotum in una casa editrice. Et là aussi, ça n'est pas une surprise, j'étais très mauvais puisque je devais accueillir les gens, les orienter vers les bureaux, et je les orientais jamais vers le bon bureau, donc ils revenaient souvent 2 ou 3 fois. Eppure lì non sono stato tanto bravo perché dovevo accogliere la gente e indirizzarli nei vari uffici, però sbagliavo sempre e tornavano 2 o 3 volte. Et donc j'avais les mains moites toute la journée. Perciò avevo le mani umide tutta la giornata. Donc voilà, j'ai fait plein de petits boulots en effet. Ho fatto tanti lavoretti, in effetti. C'était votre question? Era la sua domanda? Io ho un'ultima questione per l'editore. Come avete deciso, che cosa vi ha convinti a pubblicare questo libro? Perché pubblicare un libro di un esordiente tra i tanti libri di qualità che vengono stampati in tutta Europa, come lo avete scelto? E se siete soddisfatti dei risultati o se ancora vi aspettate di più? No, c'è una faccenda, ad un certo punto si crea, perché sembra strano ma è così, ci sono circa 30-40 persone che costituiscono il grosso dell'editoria letteraria internazionale, non di più. Si conoscono, ci si conosce più o meno tutti, forse 50, diciamo 50, no? E ad un certo punto queste persone qui accade in frangenti rari ma accade che entrano in uno stato di eccitazione per un manoscritto che circola. Questo è stato il caso del libro di Bourdieu, no? E si intuisce già che in quel libro sarà un successo. Così è accaduto, no? Attraverso
e le nostre 2 scout in Francia abbiamo ricevuto il romanzo, contemporaneamente l'hanno ricevuto una serie di editori americani con cui siamo in contatto, editori inglesi con cui siamo in contatto e via dicendo. Ci siamo scambiati le opinioni e abbiamo visto che avevamo tutti la medesima opinione. Vale a dire, questo è un romanzo originale sostenuto da una scrittura originale anch'essa, c'è una voce, c'è uno stile all'interno del romanzo e poi ripeto, è un romanzo sul potere dell'immaginazione, questa è la sua forza, l'ha descritto benissimo Bourdieu prima. E in questo momento, in questo istante, la forza dell'immaginazione è un piede seduttivo non indifferente, probabilmente perché non viviamo nella migliore delle realtà. Il romanzo ha avuto un discreto successo in Italia, è venduto migliaia di copie, è venduto finora, tenga presente che si tratta dell'edizione trade, si tratta di fare ancora il tascabile. E noi siamo soddisfatti dell'andamento, poi ha avuto un'attenzione di stampa non indifferente, con un apprezzamento il suo ma di molti altri suoi colleghi. Dobbiamo poi fare l'edizione tascabile, venderà ancora di più, di modo che siamo assolutamente soddisfatti e contenti del loro fatto. Moi je suis très satisfait de mon éditeur et de toutes les personnes qui travaillent avec lui. Martina est là. Io sono molto soddisfatto del mio editore e di tutte le persone che lavorano con lui, tra le quali Martina che sta qua. Sono molto fortunato. Nous avons des discussions très intéressantes avec mon éditeur. E abbiamo delle discussioni molto interessanti con il mio editore. Pas seulement sur le physique de François Hollande. E non solo sul fisico di François Hollande. Ça va bien plus loin. Va ben oltre. No, poi è un romanzo che rispetto allo stato della letteratura francese contemporanea si distingue nettamente, io trovo, perché cioè da un lato gli apocalittici stile Houellebecq, no? E dall'altra parte poi gli scrittori tradizionali che sono francamente un po' noiosi. Sì, che scrivono troppo bene, che sono, cioè che, è inutile fare nomi perché sono pubblicati da altri editori in Italia e non è corretto. Allora Bourdieu rappresenta un'autentica novità e originalità. Merci beaucoup. Grazie, merci beaucoup à tous. Grazie. Un magnifico posto, davvero. Et je tenais à remercier Andrea aussi. Volevo anche ringraziare Andrea, qui est très sympathique, qui est là-bas, molto simpatico, che sta di là, qui a contribué à la réussite de mon séjour ici. Che ha contribuito al successo del mio soggiorno qua. Grazie, merci beaucoup. È un piccolo omaggio per il nostro autore. Grazie mille. È un ulivo. Sì. Ed è un'opera del maestro Agostino Branca in ceramica. E per Angela Codacci Pisanelli. Grazie tanto. Grazie di essere stati qui con noi. E il nostro autore è disposto a firmare copie. Sì, avec plaisir. In fondo al banco libri Olivier Bourdieu firma i vostri. E mi dedico... Mm-hmm.